Ragazzuoli benvenuti a tutti quanti su questo nuovissimo video. Io ragazzi vi ricordo che se volete supportarmi nell'item shop di Fortnite è possibile farlo e basterà andare appunto nell'item shop, cliccare sull'etangorina in base a testa supporto un creatore ed inserire il mio creator code ovvero Croatomist. Accettare e il gioco ragazzi sarà fatto. Inoltre vi ricordo di lasciare un bel mi piace a questo video se ovviamente il video vi è piaciuto e per supportarmi. Detto questo ragazzi non perdiamoci in chiacchiere e godetevi questo fantastico video. Dove andiamo ragazzi? Vi seguo. Vi seguo. Cambiamo però da Borgo? Che dita? Andiamo dove vuoi Marti? Sì no mi ero sulle scato neanche a me Marti. Eh andiamo a bestimmiare un po' qui. Porca vacca, porca vacca. Ecco, ecco, ecco. La grande discesa. La grande discesa. Ok se... no li uccido tutti se... Tutti, tutti. Tutti? Tutti. Bella questa giocata F, nice. Super. Vieni qua italiano. Vieni qua italiano. Aia, aia, aia. Sei morto? Eh? Sei morto? Eh? C'è pure la skin da banana. Che colore sei. Aspetta, aspetta, aspetta. Ah no. E' besta? Eh sì, sto arrivando Marti. Non pensare che sono così troppi. Ok. Puliti. Ah, posso restare così? No, bellissimo. Eh sì, eh. Non ci tenendo su se. Esatto, esatto. Quello che sto dicendo. Ma cosa fa? Ma c'è un grig che mi sta restando. Vai che mi fa veramente parole. Io. Io veramente. Vamos. Capato. Hai bianco? Dov'è che è F? Sono due. Io ho solo un cecchino, arrivo. Ho detrutto anche questo. Io li buscio anche se non ho materiali. Se muoio li. Oh, sono alla prigione F? Sì, sono alla prigione. Ce l'ho messo in un giusto d'argento, F. 110. Sono un cecchino? Eh sì. Nice. Vai che andiamo, non ho veramente parole. Se facciamo 1v1... Oh, quando vuoi! Lei mi sfida a tempo ma poi non lo facciamo mai. Non lo facciamo mai perché cadrei nel tranello di ricepire le sfide che lancio. No, no, lascio il beneficio del dubbio ai ragazzi Eccoli, eccoli Voglio fare una cosa, vediamo se riesco Stupido bot Bianco anche questo A forza è il 77 Tutta nel 2 Fica leggendaria nice Oh, Sceldini per favore Stava ferma, non ho tocciso a prendere Oh, quella gliel'avevo io No, me la vado a prendere adesso E l'ho ammazzato Ok, nice, nice, nice Ho capito, ma è venuto da me e io l'ho ucciso, scusa E questo deve sempre lamentarsi, ragazzi C'è qualcuno che ci ha cecchinato, vogliono fare la sfida con Exeterone e col cecchino Dov'è? Dov'è? Eccoli Uno in bussia 32, 32, 32 Ma sono veramente buono Perché voi siete veloci da davanti e li hai stilati? Perché continuano tutto a scusare E voi dovevi prendere? No, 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 no Crapola, no, figlio di puttana Mattia, sono sotto, non farmi finire, sono un bravo ragazzo Terra Dov'è che è F? Vai, ti sto qua, F, ti sto qua Marti, ti sto qua? Lascialo dire, Mattia Entra, tu mori, axi, ti darei pal Ha fatto benissimo Ah, io, no, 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 merci for no one Fa benissimo Allora, vieni qua Vuoi i mini shield, fai? Sì, grazie Non li hai? A me non me li diamo, c'è problema No, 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 non l'avevo visto Eccoli qua Non c'è nessun problema Tanto gli rubo quelli di presto Ne ho buttati quattro A me? L'ho buttati Non li hai buttati, dammi li Ah, l'ho ripresi io, aspetta 40 euro Hai capito? Hai capito? Se ti vissimi così qualcuno ha tipo tre colpi del pombo Sì Venga Andati già io Madonna, adesso ne ho con i 69 Mi devo andare in safe Arrivano da voi Ah, che sapo, il pad È bianco, è bianco, è bianchissimo È vostro Ah, non potevo fare nulla Oh, la Troasco me la chiude L'avevo brinata ragazzi, l'avevo brinata Ah, brinata ragazzi Io sono contentissimo che vi divertiate a guardare le trio meraviglia Con la Marti e con Efestone Grazie davvero per essere qua in tantissimi, raga Grazie ovviamente soprattutto a Efesto e a Martina di giocare Ma certo, infatti io dopo le faccio un versamento sul conto svizzo Non si preoccupi No, è la Martina di lanciarazzi Quei f***a M***a che c'ho benedito Hai la jam Ma a tardi Sono due con lanciarazzi Bello, bellissimo Non se ne va ragazzi, rimane C'è il robot Marti Uh, quanti materiali Non si scappa ragazzi Si continua fino alla fine F***e Questo drop è molto interessante Potresti trovarci dentro qualsiasi cosa No c'è il robot Eh ma se non ti vede te lo puoi pigliare, no? Non ce l'ha neanche con te, non ce l'ha Eh ma se vede che sono davvero... Martina è lì, ricordati le cose, eh? Lo so, lo so, lo so, lo so Ma infatti ho saputo che sei vicini Sì, è nata Martina Ioho, ciao, ciao Cosa fa? Ne chiude uno, ne chiude uno Viene a toccare la mia santa di divertimenti Sto ancora ballando qua, raga Ma cosa fa? Scappa, no? No, non ci credo No Marti, no, non è possibile Non ci credo Non ci credo Non ci credo Possono io prendo gli abbonati, caro Ci sei abbonato di brutto Assolutamente sì, assolutamente sì Andiamo Vada Marti, non abbia paura Marti Nice Uh, e questi? Eh, questo è un problema Se si riprendono, non è un problema Questa ho messo giù una jump per qualche strano motivo Per scappare da Martina Putta razza come builda veloce È quasi veloce quanto lei Nei, vai, un'altra Ma io sono veloce a buildare, nel senso che se... Beh, è lo questo... Eh, ho questo costo lungo Ha capito, mi ha fatto ridere Io farei un uomo ai produttori delle loro sedie Quindi puoi capire bene che non hanno problemi A me mi hanno regalato tutto, eh Le due sedie Il tavolo mi hanno mandato anche dei pezzi di ricambio Che mi si era rotto una sedia Perché sono un coglione io Perché non sono resistenti E le sedie mi hanno completamente tolto E questo tavolo è meraviglioso Ma veramente assurdo Ma quel robot è invincibile Non lo so Sì ragazzi, chi si abbonna su Twitch Assolutamente sì, eh Oh ragazzi Spendi i materiali di questa pista, Martito Gli ultimi due Eh sì, è Marti V2 Potrebbe andare a chiudere in bellezza Attention please Stai iscritti al record Dai ragazzi 230 Attenzione Non fate i timidi raga Usa il dunk Rift Dai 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 Brava Brava La fine attenzione è troppo poca vita Ti fanno fare i lisi proprio Sto qui fuori Mamma mia Allora Let's go Si è ucciso Non caschi Grande Martina ragazzi Applausi a Martina Applausi a Martina ragazzi Applausi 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 a Martina Applausi a Martina Applausi a Martina Applausi a Martina